Wow! Thank you.
Il calzino puntualmente bucato sull'alluce, la periferia di Cosenza, il CIS di Nola, il disagio nei localetti da concerti indie durante un concerto indie, l'umidità, la radiosità delle mogli dei sindaci, Fast and Furious al cinema a Santo Stefano col fidanzato cacciofedangorucia di fritture pesce. Il lavoro, i sogni che chissà, Londra e le sue opportunità, il vuoto cosmico della tua piccola città. Le guerre contro i morti di fame, ma la mafia sempre là, d'altronde, colpa nostra, cosa nostra. Le tangenti, e quindi e quanti ponti, trallalà, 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 ma occhio che può crollare qua e là. I ceci molli nella curva sud al secondo tempo di Benevento Nucerina. Purtroppo. L'Ilva di Taranto, la puzza di trippa bollita la domenica a casa di tuo cognato, l'uomo serio dalla faccia rotonda che sceso dal nord diceva basta ai clandestini, il provarci con la più tamarra del locale più tamarro di Avellino con catastrofiche conseguenze. Giorgia Meloni, la banalità come atto di sopravvivenza alle voglie sconfinate. Lo ski pass per la pista da sci perché è sciare che ti rende libero. I discorsi tipo i negri a casa loro. La simpatia tra i braccetti della tua auto e i pertusi sull'Appia. La prenestina di notte. Gli amori inconclusi e gli autovelox sulla Caianello. Campomarino a Ferragosto. La Conad che mette prima di tutto le persone. Abbracciare la propria sorella, l'odore della benzina, un aereo lontano, la sigaretta all'imbrunire col cielo cianuro, slacciare il reggiseno, Giorgio De Chirico, un Alfa Romeo su una statale e una terrazza a Castellammare, l'articolo 9, il greco di tufo, la tua donna che vola via, i glutei scultorei, il 700 napoletano, la Basilicata, la pasta e fagioli con le cozze, la luna piena su Roma, fiume San Cric dopo aver fatto l'amore.